Gentlemen, stiamo partendo così senza sigla, però diciamo a questo punto vi chiederei, visto che siamo qui in questa puntata del salotto del 15 di gennaio, che sarebbe anche diciamo il mio onomastico, facciamo un applauso per quelli che sono gli artisti che verranno questa sera. Avremo modo, grazie, avremo modo di ballare con Mister Eleven e Don Momo, che sono qui che ci faranno ballare, poi ci saranno gli Alberi, una band particolare, e adesso già sul palco diciamo un polistrumentista, io l'ho incrociato già in altre situazioni, è un piacere averlo qui al salotto e contemporaneamente anche diciamo siamo in streaming, quindi tu sei in questo momento sul canale diciamo di Corto Corto, che sta magari stanno anche ascoltando da Pittsburgh, se non sbaglio, che è in Australia, luoghi lontani, località amene, e chissà che arrivi anche un applauso da lì, signori e signori, perché qui sul palco noi abbiamo Elfo. Welcome. Ciao ragazzi. Buonasera a tutti, ciao. Allora, benvenuto. Intanto io ho detto che sei più strumentista perché insomma ho sbirciato nella tua biografia, oltre ad averti poi incrociato, se non sbaglio accompagnavi un'artista giovane, brava, ma anche molto carina, è vero che salutiamo, ma insomma lo andremo a scoprire e strada facendo. La cosa importante è che questa sera tu ci stai portando, se non sbaglio è un po' una cosa nuova, quella di scrivere. Esatto. Brani, nonostante tu la musica la frequenti da molti anni, diciamo, e proprio fai delle cose non proprio quelle più facili che ci sono nella musica da fare. Perché Esatto, poi tastierista di una cover band dei Queen, quindi sì. qui Elton John, poi dopo vedremo magari un po' di cose diverse. un po' di cose diverse. Dopo anni, diciamo, di aver assaggiato questi meravigliosi canzoni, adesso ti sei messo tu, diciamo, ai fornelli, se mi passi così, e hai cominciato a fare delle cose tu. Esatto, sì, quindi ho registrato questo EP di 6 brani che uscirà fra un mese esatto, quindi poi a breve ci saranno tutte le informazioni. Quindi lo posso dire, qui abbiamo un'anteprima, sai che io ci Anteprimissima, tengo, anche per il mio pubblico. siete fortunatissimi. Abbiamo un'anteprima, non è ancora uscito, quindi non è ancora uscito, e quindi li stai provando questa sera qui dal vivo per vedere se sono delle canzoni che hanno la struttura giusta, chitarra e voce. Esatto, sono stati registrati tutti interamente da me, anche le varie parti musicali degli altri strumenti. Qui li presento come sono nati, Così, allora con cosa cominciamo? Con un pezzo che si chiama Belong, che apre il disco. Ladies and gentlemen, Belong, Elfo al salotto. 'Cause I'm sitting on a corner of a street, and I'm waiting down the world to change. 'Cause I'm sitting on the corner of a street, man, and I know that something exists. 'Cause I'm sitting here, I'm waiting here, but you never come. 'Cause in your eyes I promise every day I'm looking for, I'm searching for, I'm your wasted love. Walking on the saying that you belong. So why did you sleep alone tonight? I know the reasons to, baby. So why did you sleep alone tonight? Baby, please come to me and turn off the light. 'Cause I'm sitting here, waiting here, but you never come. 'Cause in your eyes I promise every day I'm looking for, I'm searching for, I'm your wasted love. Working on the saying that you belong. Hey, spirit, talk to me. Baby, don't ever ask me why. I never said goodbye to my love. Baby, don't ever ask me why. Baby, don't ever ask me why. Oh. 'Cause I'm sitting there, I'm waiting here, but you never come. 'Cause in your eyes I promise every day I'm looking for, I'm searching for, I'm your wasted love. Walking on the sand, walking on the sand, working on the sand that you belong.
Elfo qui al salotto con quella che in qualche modo è un'esperienza anche che tu a questo punto ci concedi e ti concedi, visto che sei in una fase diciamo delicata, se non ho capito male, perché hai già registrato l'album, è già finito, ci sono ancora dei ritocchi che devi fare, no? Burocratiche, diciamo. Ah, robe burocratiche. Burocratiche e grafiche, però per il resto ci siamo. Per il resto ci siamo, quindi come dire, stai provando per la prima volta però di fronte a un pubblico quello che è il frutto di un lavoro che si è accumulato negli anni. Come è andato? Ho pensato una notte. Accumulato, poi alla fine ho detto basta, queste cose le devo dire, quindi iniziamo a mettere quelle, poi le altre magari verranno più avanti. Sono tutte canzoni in inglese quelle che Sì, sei. questo non l'ho specificato prima, però sì, è una... Perché sei international tu, sì, come tipo ci di... portiamo avanti in realtà, avendo sempre ascoltato musica comunque oltremanica e altre parti mi viene più comodo fare così, ed è una sorta di tributo a quello che mi ha accompagnato nella mia vita, ovvero la musica inglese in generale. Quindi. Certo. Allora, la prossima canzone è come dire un po' ispirata a Elton John? No, diciamo che loro sono i a me piace. Sì. No. No, questa in realtà è ispirata un po' più all'America, diciamo, quindi è una canzone che ho scritto per mia sorella che si chiama Brothers, e quindi fa così, se volete sentire. Cioè l'hai scritta per tua sorella pensando a lei, però, perché sennò Pensando a dovrebbe lei, essere però- sister. Oh, sì, è No, vero. scusi, quel po' che sto di inglese io, poi mi fermo lì, però diciamo, però invece qua ti sei messo, diciamo, c'era già Little speculare. Sister di Stevie Ray Vaughan, quindi ho cambiato. È diventata Brother, ladies and gentlemen, Brother, qui Elfo al salotto. I want to fly around, running across the fields. I want all my life back in the early years, fighting for you, fighting for me. We move around, we live in this place. Now we're looking for some passions and grace. But now here we are, brothers of the wind. Little sister, don't be afraid, baby, have no fear. Now it's time for our revenge, for now and million years. Have you seen the light from you? Have you seen the light from you? Have you seen the light after all this time? I want to fly around, I want to touch the ground, I want living here forever. But now here we are, stronger than the fire. Little sister, don't be afraid, baby, have no fear. Now it's time for our revenge, from now and million years. Have you seen the light from you? Have you seen the light from you? Have you seen the light after all this time? After all this time, after all this time. Thank you. Elfo, questa era Brother, abbiamo anche diciamo
così raccontato qualcosa dietro questo brano. Ho accennato all'inizio che tu sei tastierista anche, no? Sì, principalmente sì. Principalmente- Diplomato in pianoforte, centro jazz, però. Quello è diciamo il tuo strumento, hai cominciato così da bambino, com'è Sì, andata? esatto. In Sì, casa c'era un pianoforte, a casa una c'era un zia che pianoforte. suonava il piano. Sì, no, a casa c'era un pianoforte, quindi già che c'era ho iniziato, volevo diventare Jerry Lewis, perché lui bruciava il pianoforte e ci faceva casino, Esatto. ho detto, bello, voglio fare quella cosa lì. Poi in realtà mi sono poi calmato col tempo, quindi io sono passato anche ad altri strumenti, però principalmente sono un tastierista. Quindi Si sei- vede che non sono un chitarristissimo. No, per carità, che si vede. No, quindi diciamo, però poi per questo tuo progetto solista hai imbracciato, come dire, la chitarra, hai preso la chitarra, è Cosa diventata chitarra. lei la Ci sono tua anche parti ispirazione. di fatti pezzi del pianoforte, Chiaro. però ovviamente è qua. Poi dal vivo ti è piaciuto, come dire, lanciarti proprio così con Sì, con la è più chitarra. comodo, almeno non Eh, devo stare seduto. È un altro viaggio, un Sì, altro esatto. viaggio. E invece col canto quello sempre, diciamo, è sempre cantato. Sì, diciamo che lo sto implementando adesso, però con i Queen ovviamente sono stato obbligato a fare tantissimi cori Sì. e quindi da lì poi ho detto, magari proviamo a Fate vedere. anche quella parte lì, Scaramouche, tanto Stranamente sì, a volte ci avvaliamo di alcuni coristi in qualche spettacolo e la facciamo totalmente dal vivo senza la base. No, ma manco i Queen la facevano così. Pensa un po', quindi. Vabbè, adesso vi verremo poi a scoprire meglio. Invece, tornando a te e alle tue produzioni, questo che canzone, come si intitola? Quella di adesso? Sì, la prossima, the next The one. next one is What Have You Done? Quindi- Che cosa hai fatto? Cosa sai? hai fatto? Col punto interrogativo. sai? no, senza punto che interrogativo. cosa hai fatto proprio così? Esatto, sì, sì, sì. E vediamo che cosa ha fatto, non sappiamo chi, però vediamo che cosa ha fatto. Adesso lo sentiamo. Elfo Singing. Funny lovers, sometimes you can hide and fall down. Look how I feels now, trying to keep my soul alive. Whatever done to me, whatever done to you. Look what we have become. Whatever done to me, whatever done to you. Why we became so numb. Oh yeah. I just wanna hold your hands, watching in your eyes and see the truth. The way I love you isn't easy to explain. But whatever done to me, whatever done to you, look what we have become. But whatever done to me, whatever done to you, why we became so numb. Oh yeah. Hey you, baby. Hey you. Why you running up my side? Hey you, baby.
Elfo, questa era What Have You Done? What Have You Done? What Have You Done? Allora, senti, Elfo, abbiamo parlato di quelli che sono, diciamo, riferimenti del pop internazionale, però diciamo del passato, comunque ormai diciamo dei classici, visto che adesso hai cominciato a scrivere e abbiamo detto, anzi lo ricorderemo meglio ancora durante questa, insomma, esce tra un mese questo tuo, sì. questo tuo lavoro che si intitolerà Back to reality. Back to Reality, ritorno, Ritorno alla realtà. ritorno Per sui tante temi. cose, tante cose. Ritorno alla realtà. No, dicevo che invece di gruppi pop contemporanei che ti hanno ispirato, cantanti che ci vuoi segnalare, magari anche che ti piacciono di questo In realtà, momento, purtroppo nessuno. nessuno. Sempre c'è un po' di back to. Back to, sì. Diciamo che Best. quelli che magari che mi hanno ispirato recentemente hanno almeno 10 anni, quindi insomma. Sono Vabbè, un è po'. già meglio che i Queen Sì, che sì. ne hanno No, qualcuno di quello più, sì, però non sono solo qui, anzi qui non sono. nel senso dal punto di vista cronologico, Eh, dicono meglio, per carità. Quindi vabbè, vuoi mantenere il riservo su questa cosa qua? Sì, Io te perché lo sennò, lascio sennò mantenere. diventa lunghissima e facciamo una puntata alla Costanzo, la prossima è lunghissima. Beh, vabbè, adesso tu mi lusinghi, non sei Costanzo. Allora, senti, cosa invece il prossimo brano che cos'è? Sempre da, come si intitola? Outside my wall, Dietro. al di fuori del muro, insomma. Ah, già, Punto di vista sai. Pink Floydiano, se vogliamo Ah, vedere, questo è un ma brano più Pink Floydiano, attenzione. anche Quindi nel titolo un pochino qualche riferimento ci potrebbe essere. In Avessi- realtà, no, però. avessi un reverbero te lo metterei, ma non ce l'ho. No, va E bene. quindi lo sentiamo così, diciamo, crudo, naked. Crudo, esatto, è una Naked. sorta di rivincita personale per tutti quanti devono uscire prima o poi dalle proprie paure, quindi bisogna solo fare così, però ci vuole un passo po', via, ci vuole un passo po'. Io con questo ci ho messo un po', ma è servito, quindi. Certo, certo. Noi siamo qua fatti da trampolino. Elfo outside My wall. my wall. On first morning, a tiger's brown, hanging with her. Who I used to be. Old love returns to kiss their lips, and my mind starts to blow out. But now I'm afraid about this fear. Once you feel it in my heart, I wanna know what is this outside my world, outside my world. Now all is clear because I wrong and all my fear came to me. Oh, please help me. The tiger's back and his breath. He's upon my neck. Do you feel it? And I'm afraid about this fear. Once you feel it in my heart, I wanna know what is there outside my world, outside my world, outside, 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 outside my world.
Outside My World, io poi lo capisco dopo. Questo era un altro dei brani che saranno contenuti nell'EP che ribadiamolo, ricordiamolo, uscirà tra un mesetto esatto proprio, il 15 febbraio, il giorno dopo San Valentino. Allora Elfo, che brano hai scelto per salutare questo palco del salotto qui al Lab che ci ospita, e anche per salutare quelli che magari ci ascolteranno sia su Radio Flash che ci stanno invece magari seguendo, diciamo, io devo ricordare, tu su Facebook, su Corto Corto hai scelto un brano particolare, quello che usi di solito alla fine, diciamo che è alla fine, e quindi ci sta, quindi Believe. Believe. Qua abbiamo esplorato un po' più i gospel, cose un po' più spiritual, blues, quindi un po' più bellissimo. altre cose che mi hanno sempre ispirato, quindi magari riesco anche a coinvolgere il pubblico in questo momento. Lo so, adesso tu purtroppo gente ce ne, ma sono tutti giustamente comodi e le sedie sono soltanto, diciamo, ai lati, quindi c'è un po' un però magari adesso tu dici uno spirito, bisogna fargli battere le mani, questo che dobbiamo fare. Sì, anche cantare, anche cantare, ma pensa, allora io non dico più niente, lascio che faccia lui con la sua magia. Ladies and gentlemen, Elfo. Hello again, my old friend. I just want to tell you something. Do you remember my smile? It's disappeared like all the time. You can't believe it this time. You can't believe it this time. I'm in love with this girl. She can also love me like, but her mind is full of fear. Can you blow it away from me? You can't believe it this time. You can't believe it this time. Do you remember my smile? It's disappeared like all the time. If falling in love was a mercy, all I have to do is stop today. Ok, adesso voi dovete provare a ripetere questa cosina qua, vediamo se mi seguite. You can't believe it, you can't believe it. Proviamo un po'. You can't believe it, you can't believe it. You can't believe this time. Grazie ragazzi. Elfo, grazie mille, thank Grazie a you te. very much. E un grosso in bocca al lupo per questo nuovo tuo lavoro che sta per essere pubblicato. Scusami, grazie Grazie a ancora. voi. Ciao, ragazzi. Adesso facciamo un meritatissimo, applauso. Grazie. I parenti, grazie. Sono anche che c'è lì, che ti vogliono bene. No, giusto? grazie ragazzi. Allora, Ciao. adesso ti faccio andare a fare gli autografi. Adesso noi facciamo un brevissimo cambio palco e poi sarà il momento, diciamo, di un altro genere, perché tra poco ci saranno Mr. Eleven e